C'è capito? Non ce l'ha affacciato più. Cosa ti stai facendo vecchio? E a te succeda, su che dove, capite? Voglio la sua pelotta, altrimenti non mi so, so. E tu te succedi, capito? A quell'età non lo piace, o presepe? Che è una cosa religiosa. O presepe è bello. Ti piace, o presepe? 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 C'è a parte il fatto che a me o presepe mi piace. C'è la casa a me sempre, o presepe, perché... Comunità, no? C'è, sei sotto o su? Sei sotto o al caldo? Io penso sempre, o presepe. L'albero è nata, ma una volta, ma bo, scassate tutto il pallo perché sempre, o presepe, che è bello. Basta, ho finito. Buon estate. Grazie a tutti. Grazie, scusate il discompo mentre stavate comodamente a prendere il sole, ma hanno voluto alle 15.30. e dicendo il ritmo, ma secondo me, ah, no, you're gonna go free.